Aggiunta ormai l'ora, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo cappello, le strade sono deserte, deserte e silenziose, un'ultima carrozza, cicolando se ne va, il fiume scorre lento, frusciando sotto i punti, la luna slende in cielo, dorme tutta la città, sono avanti, un uomo infratto, ha un cilindro per cappello, due diamanti per giocare. Grazie.